Bene, buon pomeriggio, ben trovati. Si conclude il corso di quest'anno di storia di Venezia. Abbiamo deciso di, come avete sentito e sentirete anche oggi, di spostarci sull'Ottocento. Spero abbia suscitato qualche interesse. A me ha soddisfatto abbastanza, insomma, ma poi sentiremo anche i vostri giudizi. E questa sera è con noi Gerardo Tocchini. Mi fa molto piacere che il professor Tocchini, che insegna all'Università di Venezia, abbia accettato il nostro invito, e dico due parole su di lui, insomma, sapete che noi non facciamo le biografie, i titoli accademici, diciamo solo così, ecco. E chi viene qua è bravo e già selezionato, come dire, a priori. E allora Gerardo Tocchini è un fiorentino che, come succede nei paesi civili, va a insegnare in un posto che non è la sua città, e bisognerebbe promuovere ulteriormente questo fecondo movimento di studiosi e di studiose. E il caso è particolarmente fortunato perché arrivando a Venezia, dove sta ormai da 15 anni di fatto all'Università Ca' Foscari, Gerardo Tocchini ha avuto modo di continuare a seguire i suoi interessi, che sono molteplici, la storia della cultura, del teatro in Francia, in Europa, con degli studi di grande veramente originalità, ma ha avuto anche poi l'occasione di occuparsi di cose veneziane. Ecco, allora questa sera ci è venuto in mente a me, Mario Infelice, che penso arriverà a minuti, di chiedergli qualcosa che mi sembra stia benissimo dentro le lezioni che abbiamo seguito finora, che sono state dall'attività sportiva, dall'inizio dell'attività sportiva, alle scuole, insomma tante altre cose. Mi sembra che ci stia benissimo. Il personaggio è la città, che interagisce con degli uomini e delle donne che sono gli altri personaggi. E allora io dicevo a Gerardo che sono un grande appassionato di musica, e anche lui lo è più competente di me, e a questo punto basta, non voglio dire altro, e vi lascio alla sua relazione, come sempre 40 minuti, 3/4 d'ora, e poi le vostre domande. Grazie ancora, e a te la parola. Grazie. Domande alle quali spero di essere in grado di rispondere adeguatamente. Intanto ringrazio, sono assolutamente onorato di fare questa breve lezione in questa sala meravigliosa. L'idea è quella di parlare, il titolo è Venezia 800, l'opera lirica, quindi l'idea sarebbe quella di parlare nella prima parte dell'opera Venezia, ma poi, se faremo in tempo e se ci sarà modo, anche di ciò che Venezia è nell'opera lirica dell'Ottocento, cioè quindi il mito è anche il mito negativo della Venezia tenebrosa, così come viene raccontato da molti operisti, letterati. Allora, forse sarebbe il caso di abbassare la luce. Sì. Allora, dunque, partiamo dal fatto che nessuna città al mondo avrebbe mai potuto reggere, come lo seppe fare Venezia nell'Ottocento, l'eredità lirico-operistica che era stata capace di produrre nei 2 secoli precedenti, anche perché nessuna città del mondo aveva una tradizione così importante. Fra 6 e 700 Venezia è il maggior centro teatrale dell'Europa, sia in quanto a produzioni originali, cioè quindi tutte cose scritte per Venezia, oppure anche un mercato di scambio, dunque un centro di irradiazione del repertorio sia lirico, nel genere buffo e nel genere serio, che di declamazione, quindi il teatro recitato, ma anche il teatro cantato. Giusto per avere un'idea di cos'è Venezia, di cosa sono i teatri di Venezia nel Seicento, guardate, questo è stato tratto semplicemente dall'Atlante storico dell'Einaudi. Ecco, vedete che Venezia ha una pallina più grande di altri, il che vuol dire che nel Seicento i teatri che praticano l'opera lirica sono addirittura 13, i luoghi che almeno si assommano nel 300. Questo non cambia in realtà granché neanche nel Settecento. Guardate che i 2 centri sono essenzialmente 2, Napoli e Venezia. Qui si tratta della diffusione della Didone abbandonata di Metastasio. Vi fa capire, insomma, sostanzialmente che Venezia è il luogo di approdo anche delle compagnie napoletane. Questo vale per l'opera lirica, evidentemente, ma anche come centro di gravitazione per quel che riguarda le compagnie viaggianti del teatro
del teatro parlato. Tutte le compagnie viaggianti che erano il territorio dell'Italia settentrionale spesso usano copioni di pièce che sono state già rappresentate a Venezia, oppure usano addirittura semplicemente pièce teatrali stampate a Venezia. Venezia ha anche questo straordinario ruolo, che è quello di essere il luogo, la piattaforma di scambio delle opere buffe che dagli anni 40-50 del Settecento risalgono la penisola, approdano a Venezia da Napoli o da Roma, per essere poi dopo, per spiccare il salto verso l'Europa. E sapete che l'opera buffa è, soprattutto nel secondo Settecento, il genere lirico più vitale, più di quanto non lo sia l'opera seria, di tutti appunto i generi musicali che si radicheranno in Europa. Quanto invece all'opera lirica in senso tout court, cioè buffa e seria, Venezia è la città che apre il primo teatro lirico a pagamento, il teatro Tron di San Cassiano. Nel 1637 apre i battenti con l'Andromeda di Francesco Mannelli, ed è il momento nel quale l'opera lirica da spettacolo di corte, come era stato alle sue origini Firenze, Mantova, Roma, uno spettacolo destinato a re e ambasciatori, quindi spettacolo inviti, diventa un'opera di città e un fatto commerciale, ed è quella cosa destinata a colonizzare l'Europa. Se volete vedere qual è la differenza fra un teatro di Stato e di repertorio e un teatro di impresa come quello italiano, basta sfogliare un libro straordinario, un catalogo straordinario che è fatto da Claudio Sartori, è un mattone, sono 8 volumi, ed è il catalogo unico dei libretti italiani a stampa fino all'anno 1800. Ebbene, vi accorgerete che conta il calcolo in 200 anni una cosa come 40.000 libretti di opere italiane in tutta Europa. Cosa significa? Significa che a ogni libretto corrisponde un allestimento. Ecco, se volete invece vedere come funziona il teatro di Stato, nel 600-700 in Francia si pratica un teatro di Stato e di repertorio. Il teatro è una sorta di ritualità dello stato di potenza, vengono ripetute le opere da un secolo all'altro. Ebbene, la Francia produce una cosa come 75 tragedie liriche in 100 anni, fatte le dovute proporzioni, 40.000 in tutta Europa, 75 solo nella Francia. È evidente che Venezia, insomma, è una città che ha veramente scatenato l'inferno. Questa città che scatena l'inferno, a fine Settecento ha attivi ben 7 antichi teatri. Il Giustiniano San Moisè, l'Indramin, sapete, no? Che sono le grandi famiglie patrizie, sono anche gli impresari e i finanziatori di queste imprese. San Salvadoro San Luca, poi Teatro Goldoni, il Teatro Trona a San Cassiano 1637, il Teatro Grimani a San Samuele, il Sant'Angelo, che è un teatro impresariale, il Grimani a San Giovanni Grisostomo, il più nobile fra i teatri veneziani, tanto per capirci, insomma, poi diventerà il Teatro Malibran, ma immaginate che è il teatro dove nel 1709 viene ingaggiato Handel, la Agrippina di Handel viene fatta lì. Poi negli anni 50 del Settecento il Teatro San Benedetto, adesso stesso sedime del Cinema Rossini, a cui si aggiunge appunto a fine secolo, 1792, il Gran Teatro della Fenice. Degli antichi teatri, 4 erano destinati al dramma di declamazione, 3 all'opera lirica. Ecco, immaginatevi che cosa possa essere stata questa storia. È un'onda lunga, talmente forte che si esaurirà solamente dopo la caduta della Serenissima. È una macchina che dalla prima metà dell'Ottocento incomincia a funzionare ad un regime più ridotto, si può dire quasi in folle, ma immaginatevi che per frenare questa macchina ci vogliono almeno 50 anni, nei quali comunque Venezia tiene testa, questo almeno fino alla metà dell'Ottocento, nonostante le difficoltà, le depressioni economiche, il passaggio da capitale a capoluogo nell'età appunto della prima restaurazione. Solo più tardi viene degradata dal ruolo, restando però un centro maggiore, soprattutto grazie al Teatro della Fenice. Si può dire che a fine Ottocento la Fenice è scivolata poco sotto la Scala di Milano, poi vi spiegherò perché, ma rimane su un buon livello assieme al San Carlo di Napoli, al Costanzi di Roma, al Regio di Torino, ed è comunque sopra altri teatri italiani importanti come la Pergola di Firenze, l'Argentina di Roma e il Massimo di Palermo. Insomma, continua a mantenere questo prestigio di blasone che le consente di essere ancora un centro attrattivo importante. Però in quel primo cinquantennio dell'Ottocento si può dire che Venezia produce una raffica impressionante di prime assolute di opere scritte per Venezia, poi rimaste nel canone lirico. Guardate,
Queste sono le opere liriche per numero di rappresentazioni adesso, cioè il periodo considerato del 2004-2017, in cima abbiamo La Traviata di Giuseppe Verdi, Venezia 1853. E poi le altre, al 10° posto il Rigoletto, sempre Venezia 1851, quindi questo repertorio è un repertorio che si forma nell'Ottocento, non nella gloriosa Venezia del 6-700. Scendendo, 44 l'Italiana in Algeria di Rossini, 58 il Simon Boccanegra, stranamente 73 Monteverdi Coronazione di Poppea, le opere barocche, e poi 2 opere, avete visto, Stravinsky-Britten, che fanno parte di una produzione del Novecento, di autori del Novecento che decidono di andare in prima a Venezia, La carriera di un libertino e Il giro di vite di Benjamin Britten. Se voi andate a vedere la classifica sull'Italia ci accorgiamo che in realtà la situazione è ancora migliore. Primo posto Traviata, 7° Rigoletto, d'accordo, ma il nutrito gruppo di quelle che vanno dalla 28ª alla 100ª sono molte di più. Vi accorgete che dentro c'è un po' di tutto. Sono gli effetti molto probabilmente, per quanto riguarda appunto Rossini e la Belcanto Renaissance, di una riscoperta che avviene negli anni 70-80 del Novecento, grazie anche ai musicologi. Però insomma, e poi naturalmente ci sono anche le opere di cui vi ho detto. Monteverdi nel nostro caso per l'Italia è un pochino più in fondo. Quindi fino al 1850 circa i 2 poli teatrali d'Italia di scala europea come Parigi, Vienna, Londra sono ancora Napoli e Venezia. Ad esempio Rossini debutta a Venezia, consolida la sua carriera a Napoli, poi torna a Venezia di nuovo, lo vedremo meglio questa cosa, per passare a Vienna e a Parigi, dove chiuderà la sua carriera giovanissimo, cioè all'età di 38 anni. Dunque, prima dell'800 a settentrione d'Italia, esclusa Napoli appunto, il polo attrattivo in concorrenza con Milano e con una scala in rapida crescita è appunto Venezia. Milano cresce soprattutto per Vincenzo Bellini a un certo punto, ma ancora di più con Giuseppe Verdi, mentre Donizetti in qualche modo si colloca la propria carriera nel sud, cioè tra Roma e Napoli. Però dobbiamo ricordare che questo Verdi, che fa la scala così grande, in realtà ha scritto moltissimo anche per la Fenice. Fate un po' i vostri calcoli. Le opere in blu delle 27 opere del Cigno di Busseto sono quelle date alla Scala, quelle in rosso sono quelle invece date alla Fenice e a Venezia. Quindi Verdi scrive tanto per la Fenice, delle sue 27 opere, 7 alla Scala, 5 appunto alla Fenice. E queste opere hanno titoli come appunto il Rigoletto, l'Ernani e la Traviata. Insomma, Venezia cede lo scettro a Milano solo dopo il 1850, anche perché è, come dire, il centro dell'industria musicale. L'industria ricordi che poi nel secondo Ottocento metterà in piedi questo strano duopolio con il suo avversario editore, cioè Edoardo Sonzogno, e tutto questo fa di Milano per forza nel secondo Ottocento il centro dell'editoria musicale. Questo anche grazie ad una serie di leggi sul diritto d'autore che erano già state inaugurate negli anni 40 dell'Ottocento. Fate conto che già nel 1840 tra Piemonte e Austria esiste un accordo sui diritti d'autore che per l'Italia evidentemente va a toccare e riguardare città come Torino, Genova, Milano e appunto il centro importante, cioè Venezia. È in questo momento, è nel secondo Ottocento, che si afferma appunto il concetto di repertorio, cioè le opere sotto diritto d'autore che hanno una circolazione abbastanza vasta, meno novità e più opere che circolano, quindi diminuiscono le opere nuove. Questo vuol dire che alla Fenice, ad esempio nel decennio 1850, che comunque è quello di Rigoletto e Traviata, solo 15 delle opere rappresentate su 60 sono produzioni nuove per Venezia, che spesso però ricadono sotto l'editore Ricordi, quindi capite che si tratta di una situazione che ha anche ragioni, diciamo, di rapporti con i diritti. Verdi, fra l'altro, è uno di quei personaggi che rafforzeranno proprio questi diritti d'autore, è lui dietro la nuova legge sui diritti d'autore del 1865, perché sapete fu deputato alla Camera, eletto appunto nel collegio di Borgo San Donnino. Poi, per quel che riguarda più strettamente Venezia, sia Ricordi che Sonzogno negli anni 80-90 dell'Ottocento gestiranno direttamente le stagioni veneziane, anzi direttamente Sonzogno, indirettamente invece appunto Giulio Ricordi attraverso un suo, diciamo, prestanome.
Quindi questa è la situazione. Immaginate allora che la crisi generale della città, che vi è stata comunque credo già raccontata nelle altre lezioni, di inizio Ottocento, in qualche modo si riversa anche sulle difficoltà gestionali dei teatri. A partire dal 1810 il vecchio patriziato dei Grimani o dei Venier, questo è il teatro San Giovanni Crisostomo dei Grimani, insomma i Grimani e i Venier rinunciano alla gestione diretta dei teatri che viene affidata a impresari, gestori. Solo la Fenice continua ad essere amministrata da diciamo una società di nobili. Il Gran Teatro di Città però continua ad essere, vive una lotta continua col disavanzo. Le stagioni vanno a singhiozzo, quella del 1810 in piena età napoleonica salta per problemi di denaro, poi c'è l'incendio del 1836, viene chiuso clamorosamente fra il 1859 e il 66, cioè quindi fra la seconda e la terza guerra d'indipendenza, e riapre solo quando arriva appunto l'unità. Tra l'altro c'è un grosso problema legato al teatro. Nel 1815 gli austriaci decidono di proibire il gioco d'azzardo, che era uno dei più importanti introiti per queste sale, compensando parzialmente con un sussidio governativo, cui però corrisponde, e questa è la mela avvelenata, uno stretto controllo sia sulla spesa che sul repertorio. Per questo abbiamo appunto delle stagioni a singhiozzo, si interrompono quando non ci sono i soldi. Questa è la ragione per cui anche da un punto di vista del repertorio i gestori della Fenice decidono di attuare una gestione il più possibile oculata. Ad esempio, puntano molto sulla resa scenica delle opere, riescono a gestire meglio insomma, le spese di scenografia piuttosto che buttarsi ad esempio sui cachet dei grandi cantanti. E però nell'Ottocento i grandi cantanti sono ancora la grande attrattiva per il pubblico. Questo fa sì che la Grisi, Giuditta Pasta, la Malibran vengano a Venezia, ma che ci vadano non proprio volentieri. Insomma, la Giuditta Pasta, che qui vedete nel Tancredi di Rossini del 1813, rappresentato proprio qui alla Fenice, a Londra prendeva 5.000 franchi a recita, nella Fenice nel 1832 gliene danno solo 1.000, cioè un quinto. Quindi capite che questa cosa non la fa felice. Comunque non importa. Da inizio secolo Venezia è ancora la regina dell'opera. Rossini debutta a Venezia nel 1810 al San Moisè con la cambiale di matrimonio. Voi direte l'asse adriatica, insomma è un pesarese che studia a Bologna e quindi quasi per diciamo, proiezione naturale debutta, o almeno prova a debuttare a Venezia, al San Moisè dove si fanno le farse. Ma Venezia, ripeto, è ancora una piazza teatrale e un polo d'attrazione universale al quale tutti vogliono approdare. Nel 1812, ecco questa è un po' la carriera, guardate, da un lato le opere rappresentate in prima a Venezia, dall'altro invece le altre piazze. Capite che il radicamento di Rossini come grande autore italiano si fa sostanzialmente a Venezia. Vedete meglio, cambiale di matrimonio, poi nel 1812 l'inganno felice, la Scala di Seta, l'occasione fa il ladro, intanto continua a fare opere a Bologna, a Ferrara, zona sua, mette un piede a Milano, ma a Milano diciamo non prospera. L'affermazione decisiva avviene nel 1813, è una scalata che è diciamo una scalata anche di teatri e di generi, cioè le opere corrispondono allo statuto del teatro, una farsa, appunto il signor Bruschino al San Moisè dove aveva debuttato, poi un dramma giocoso al San Benedetto, l'Italiana in Algeri, altra che rimane nelle classifiche mondiali, e poi finalmente il melodramma eroico alla Fenice, cioè il Tancredi. A quel punto spicca il volo per Napoli, questa è la seconda parte della carriera di Rossini, vedete che continua a tornare a Venezia, San Benedetto Felice, poi a un certo punto si torna a Venezia nel 23 con La Semiramide ed è diciamo un trionfo, opera scritta espressamente per la Fenice, naturalmente preparata da una stagione dove vengono messe in scena opere che erano già debuttate altrove, il Maometto, la Riccardo e Zoraide, e poi a quel punto prende spicca il volo per Parigi e per la fine della carriera. Ora, tutti questi titoli che vi ho un po' fatto balenare qua davanti ci dicono parecchio del repertorio lirico dell'età della Restaurazione. Avete visto, Tancredi e Semiramide sono tratte da tragedie di Voltaire. Ecco, paradossalmente Voltaire è uno degli attori più editi degli anni 1820, sia in Italia che in Francia. Lo è anche un altro autore che viene utilizzato spesso per libretti d'opera, che è Jean-François de Marmontel, il Belisario di Donizetti, che trionfa a Venezia
nel 1936 è roba che appartiene appunto a questa opera, che è un noiosissimo manuale neostoico che parla appunto di dispotismo illuminato. Ecco, il repertorio che si pratica in questa prima età della restaurazione è proprio quello del dispotismo illuminato, che viene utilizzato in piena età della restaurazione come se la rivoluzione non fosse stata che una parentesi. Mostra in effetti un modello di regalità temperata, ma ancora assoluta. E poi, se pensate a Tancredi soprattutto, abbiamo in questo repertorio parecchi elementi nostalgici di civiltà e assetti sociali pre-rivoluzionari, nel Medioevo appunto dei Cavalieri, del Tancredi. Ripeto, non è ancora il Medioevo dei Romantici, siamo nel 1813, il libretto di Gaetano Rossi va in scena quindi in piena età napoleonica. Ora, è vero che in Italia, ecco qua il Tancredi, non siamo ancora insomma al romanticismo. È vero che in Italia il romanzo cavalleresco aveva mantenuto una straordinaria popolarità nel corso di tutta l'età moderna, cioè anche dopo il Cinquecento. Anche a Venezia, in pieno Settecento, il patriziato rifeudalizzato si identifica con gli eroi dell'Ariosto. Pensate ad esempio alle opere di Vivaldi. Vivaldi scrive 3 Orlandi Furiosi, tanto per capirci, una nel 14, gli altri non mi ricordo, ma insomma comunque negli anni 20 e 30 ancora. Quindi c'è una continuità del tema cavalleresco in questa aristocrazia almeno fino a metà Ottocento. E tuttavia questo antico ethos del cavaliere virtuoso e predestinato, questo è Tiepolo, quindi tanto per capirci siamo ancora, si presta ad avviare nel pubblico forti processi di identificazione con le nuove, questo Hayez invece, con le nuove élite del momento. Quel nuovo ordine sancito dal codice napoleonico, quindi una saldatura, integrazione tra la nuova borghesia proprietaria, il notabilato dei proprietari terrieri, l'esercito, che chiaramente è il pilastro dell'ordine napoleonico, e poi la vecchia aristocrazia, quella che si è identificata per secoli appunto proprio con l'ideale cavalleresco. Insomma, la società della Restaurazione non cambierà molto rispetto alla società napoleonica, che è quella che la formerà. Ma appunto è questo stesso principio di identità sociale delle nuove élite del notabilato che in pittura avrebbe sostenuto il successo dello stile pittorico troubadour in Francia e poi in Italia. Vedete che è sempre un mondo legato a queste nostalgie. D'altra parte il Tancredi è un'opera che fu scritta, il Tancredi di Voltaire fu scritto nel 1760, dedicato a Madame de Pompadour, e in una fase, in un momento di rinnovato protagonismo nobiliare, quindi, come dire, insomma, è tutta roba che poi sfocerà in un teatro particolare che è quello appunto patriottico di fine Settecento. Quindi l'assedio di Calas di de Bellois, che è un'opera che fra l'altro gli illuministi radicali, più radicali, detestavano, parlo di D'Holbach o di Diderot, e che invece trionfa in Francia e che finisce per essere, diciamo, come dire, anche oggetto di libretto. Insomma, l'assedio di Calais è una delle opere appunto di Donizetti rappresentate nel 1936. Siamo dentro questo mondo. E poi naturalmente c'è l'elemento guerresco, restando a Tancredi e restando alla cavalleria. Sono le opere cavalleresche grandi epopee di eroismo individuale, riflettono un'ideologia che ha origine, tra le altre cose, nella centralità che l'esercito ha nella società napoleonica. Sapete che è un momento nel quale attraverso la circoscrizione di massa vengono raccolti nel 1813 di Tancredi una cosa come 1.100.000 uomini in armi. L'esercito è un'opportunità di carriera per tutti, non c'è una famiglia che non abbia un militare in casa. Questi sono quadri famosi di Bollois, intitolato La Grande Armée. Immaginate una famiglia riunita intorno ad una carta geografica per cercare di capire dove è finito il loro caro. È una carriera, fra l'altro, aperta a tutti, ed è all'ombra del mito napoleonico. Ricorderete che muove i primi passi verso ideali di gloria il Fabrizio del Dongo della Chartreuse di Stendhal. Sapete che Stendhal fu appunto ammiratore, amico intimo e primo biografo di Rossini. Quindi l'esercito continua ad essere dietro questi libretti e questa visione del mondo. Ma è solamente col decennio 1840 che anche alla Fenice, come dappertutto, e a Venezia, avremo nelle opere un progressivo svecchiamento dei temi. È una accelerazione più decisa con Verdi. Sono note le vicissitudini con la censura austriaca, quando propone alla Fenice soggetti tratti da Victor Hugo, quindi l'Hernani del 1844, un'opera nella quale
non così fortemente, ma insomma come nella pièce di Hugo viene adombrata un'idea che dietro ogni bandito si possa celare un combattente per la libertà. Lo stesso vale anche per Rigoletto, 1851, tratto anch'esso da Hugo. È la storia, lo sapete, no? Del deforme buffone di corte che vendica l'onore della figlia attentando alla vita di un dissoluto tirannello di provincia che in origine però nella pièce era un sovrano, era Francesco I di Valois, quindi capite che è un regicidio, tanto che la censura veneziana si duole del fatto che il maestro Verdi abbia scelto un soggetto di ributtante immoralità e di oscena trivialità. Altro rinnovamento quando Verdi sceglie Dumas, la Dame au Camélia per La Traviata, 1853. Sapete la storia, insomma, no? È la prostituta dal cuore casto che trova la propria redenzione attraverso l'amore, ma mica l'amore di Dio, l'amore passionale, quell'amore che è palpito dell'universo intero, misterioso, altero, croce e delizia, eccetera. Ora, si è scritto molto circa l'epica lotta intrapresa da Verdi contro la censura austriaca. Dobbiamo ricordare però che Verdi agiva comunque in una posizione di forza, almeno da un punto di vista del rapporto contrattuale con il teatro. È lui il proprietario del libretto, è lui che stabilisce la selva. Cioè, quindi basta in qualche modo, la selva è il soggetto in prosa, immaginatevi un documento come questo, quindi un abstract diremmo oggi. Ecco, la cosa importante era magari che si presentava inizialmente al teatro. L'importante era riuscire a far passare la selva. Quando era passata la selva poi si apriva evidentemente una contrattazione con la censura, che la censura preventiva obbligatoria chiedeva di vedere il libretto ancora prima che venisse musicato. Ora, spesso la selva viene modellata su declinazioni di una storia che magari ha già una redazione che è considerata come proibita, però ha anche delle varianti, diciamo, più innocue. Ora, poi vi farò più avanti un esempio. Quando Verdi presenta La selva dei due Foscari, non presenta una selva basata su Byron, ma sulla tragedia di Carlo Marenco, che insomma era un po' meno, diciamo, anti-veneziana. A quel punto naturalmente si apre questa lotta disperata con i censori. Sono però i censori ad avere spesso la peggio. I censori da sempre, parlo anche dell'antico regime, vivono in una condizione di lotta disperata con una cosa che li fa rabbrividire, che si chiama l'application, cioè ciò che il pubblico avrebbe potuto vedere in una cosa, anche se non era una cosa così chiara. Cioè si trattava di prevenire il pubblico su ciò che avrebbe potuto presumere di capire. Cioè, quindi immaginatevi uno sforzo degno di Sisifo che va sia dai costumi alla politica a qualsiasi altro tipo di argomento. Tanto che, prese le dovute precauzioni, nel 1944 nell'Hernani i censori si dimenticano di censurare il coro Siri desti il Leon di Castiglia. Ora capite, parlare del leone magari non a Lato, non importa, ma a Venezia nel 1944 può diventare pericoloso. Non solo, nel 1948 succede veramente il 48, nel senso che, allora, decidono di far cosa? Decidono di proibire l'Otello di Rossini. Non sia mai che si faccia vedere Venezia ancora nei suoi cenci di grande potenza marittima e militare. Solo che il problema è che ci si dimentica di censurare questo coro del Macbeth. Macbeth, che era andato in scena l'anno prima a Firenze nel 1947 senza creare nessun tipo di problema, ma si vede che il clima è cambiato. Capite il problema dei censori? Per cui questi versi, la patria tradita, piangendone in vita, fratelli gli oppressi corriamo a salvar, scatena il finimondo nella sala. La prima ballerina a un certo punto entra abbigliata in tricolore, un trucco che facevano molto spesso. Ci vuole una compagnia di croati per fare sgombrare la sala. Voi sicuramente questa scena la conoscete, sarebbe un peccato non usarla senza quando si parla della Fenice. Non risulta che nel 66 sia successa questa cosa, ma insomma. Fantastico, sembra Manet.
non corrisponde a nessun momento storico effettivo, ma è una ricostruzione bellissima. Possiamo spengere. Torniamo alle immagini, scusate, eccoci qua. Allora, insomma, molto è stato scritto in maniera, secondo me, appropriata su questo problema della melodrammatizzazione della politica, cioè il teatro è uno di quei luoghi dove effettivamente quello che viene raccontato qui da uno dei testimoni oculari di quello che succede quella sera un'altra serata del 48, ci dà un po' il senso di quella che è la temperie di quel momento. E anche delle difficoltà della censura, oltre che dell'ordine pubblico. E quest'opera, ne parla Alan Cameron di Piave e Pacini, fate conto è un'opera che fu proposta a Verdi e non la volle musicare. Fu scritta per la Fenice di Venezia nel Carnevale del 48 ed eseguita proprio nei giorni che scoppiò la rivoluzione. La seconda recita, finita l'opera, essendosi nella giornata costituita la Guardia Civica, tutta la compagnia volle sostare in pattuglia. Il conte Alvise Francesco Mocenigo Alvisopoli, presidente della Fenice, si mise alla testa, sebbene un po' zoppo, e sostenne che eravamo una fila interminabile. C'erano il maestro Pacini, che è un grande musicista dell'Ottocento, Piave, che è il librettista di Verdi, Felice Varesi, che sarà il primo Rigoletto, per intenderci, quindi un cantante primo basso baritono della stagione, Domenico Conti, tenore, Giacomo e un Luigi Caprara, macchinista, eccetera. Ma siccome armi non ve n'erano, ci armammo con le armi, spade, eccetera, dell'attrezzeria del teatro. E solo il conte e Varesi avevano vere spade. Però, sebbene fosse una vera mascherata di carnevale, tuttavia in piazza San Marco, alla sola nostra comparsa, fuggì una forte pattuglia austriaca che secondo i patti doveva rimanere in caserma. Insomma, sono riusciti a fare anche un po' di ordine pubblico. Ecco, questo è il clima, lo sapete, insomma, e tuttavia gli austriaci tornano all'ufficio di censura, anche per la Fenice. Anche dopo il 48-49 la censura farà passare nella versione che conosciamo sia appunto Rigoletto che appunto Traviata. No, scusate, questo non è quello che devo far vedere, lo devo far vedere dopo. Sia Rigoletto che Traviata. Le versioni che vengono censurate non sono quelle che passano a Venezia, nonostante tutto quello che era successo pochi anni prima, ma le versioni fatte per le piazze dello Stato Pontificio, intendo appunto Bologna, Roma, Ancona. Facendo cosa? Spesso espurgando direttamente scene intere di opere che erano già state musicate, cioè che erano pacchetti chiusi, persino sbarbando l'atto finale, capita qualche volta, oppure cambiando il titolo. Ad esempio Rigoletto gira come Viscardello. Se poi volete andare a vedere, i personaggi sono gli stessi, ma c'è il duca di Nottingham al posto del duca di Mantova per evitare, insomma, problemi. Tempi e luoghi delle azioni vengono cambiati, intere batterie diversi, intervenendo spesso su musica già composta. Quella che ne ha maggiori conseguenze è proprio la Traviata. Traviata rappresentata a Venezia, che viene invece portata in giro come Violetta. Ora, a noi non fa nessun effetto sentir dire Traviata. Traviata è la ragazza che ha deviato dalla retta via, cioè quindi la poco di buono, diciamo. Per vederlo scritto su un manifesto, francamente, poteva fare un certo effetto. E in effetti la versione Violetta gira così, questo ad Ancona. Allora, questo porta anche ad effetti sconcertanti, perché le parole all'interno del libretto vengono cambiate, la musica però è la stessa. Vi faccio questo esempio che sicuramente vi riporterà ad una cosa che tutti conoscono e conoscono piuttosto bene. Avete presente? Il concetto è folleggiare di gioia in gioia. Dio mio, i sentieri del piacere. Ebbene, che far de Gio? Gioire, di voluttà nei vortici perire, dice a Venezia, dice a Bologna, che far de Gio? Fuggire d'amore le insidie, e pura ognor gioire.
non si capisce come, se con gli psicofarmaci o drogandosi, però intanto il testo è: innocente ognor de Gio, trasvolar di gioia in gioia, perché ignoto al viver mio sia lo strazio dell'amore. Ecco, è chiaro che diciamo, l'effetto diventa anche abbastanza sconcertante, ma tanto è. Ecco, qui io mi riallaccio a quello che dice un mio caro amico, è musicologo, quindi più bravo di me su queste cose, che si chiama Michele Girardi, che dice insomma che giusto a Venezia, che è città culla di libertà, e in virtù della vocazione libertaria della città potevano passare due opere come quelle due. Insomma, anche se bisogna dire che passavano anche perché Verdi era capace di far valere il danno economico a norma di contratto. Questi si erano presi la selva, a questo punto si tenevano anche tutta la contrattazione. Insomma, ecco qua, Rigoletto, vi ricordo che è tutta roba che ricade sotto l'editore Ricordi. Quindi insomma, come dire insomma che il governo è cointeressato alle eventuali perdite del teatro e se Verdi ritira l'opera diventa un problema. Poi che c'entra? Anche Ricordi si rende ben conto che per farle girare e quindi per non perdere noli e diritti conviene ribattezzarle appunto Viscardello Violetta, tanto voglio dire, poco vuol dire, i diritti restano intatti. Questo per quanto riguarda appunto l'opera a Venezia, ma adesso forse varrà la pena di parlare di un'altra cosa. Insomma, vi volevo introdurre questo discorso dicendo questo, che ciò che Venezia, cioè ciò che la piazza di Venezia non riesce proprio a digerire, mentre digerisce Violetta al posto di appunto di Violetta, cioè digerisce Traviata al posto di Violetta, è che si dica male di lei, cioè che si dica male di Venezia, cioè che questa cosa venga da austriacanti o patrioti che pretendono di insultare il pubblico veneziano e la sua storia, e magari facendosi anche pagare il libretto. Questa è una cosa che non sopporta evidentemente nessuno. Quindi passiamo all'altra parte della lezione, se possiamo chiamarla così, cioè non tanto l'opera a Venezia, ma ciò che Venezia è nell'opera nel corso dell'Ottocento. Ecco, i teatri cittadini resistono per quanto possono di fronte a quella che nell'Ottocento operistico era l'immagine prevalente della gloriosa storia di Venezia. La trovate dappertutto, nei romanzi, nel teatro, nella poesia, nella pittura, da Byron in poi, roba che si spreca. Cioè la storia appunto della Venezia tenebrosa, cioè la leggenda nera, la Venezia rinascimentale delle congiure, dei sicari, delle delazioni, dei veleni, dei coltelli, degli annegamenti notturni. Tanto per capirci, un'opera che non vede mai, eccolo qua, i tre che condannano una poveretta del Seicento. Guardate, no? Vi dico, questo è un quadro famoso di Haitz, la delazione segreta. Se guardate il cartiglio in mano c'è scritto ai signori 10 ed è quindi una denunzia segreta. A Venezia non passa, ad esempio, La Bianca e Faliero o Il Consiglio dei Tre di Rossini, dato alla Scala nel 19, questo è il libretto del 20, ma vedete che la storia è questa, insomma. Dentro ci trovate tutta la leggenda nera e poi naturalmente capite che i personaggi sono questi. Non passa Il Bravo di Mercadante, dal romanzo di James Fenimore Cooper. Sapete che è la storia di un killer al servizio della Repubblica, opera del 39 che a Venezia non arriva. Passa una sola volta alla Fenice Il Marin Faliero di Donizetti, opera prodotta a Parigi nel 35, nel 40 ha una sola, diciamo, ma la Fenice è anche il teatro che respinge soprattutto appunto Verdi, la proposta di Verdi per i due Foscari. E qui approfondiamo un po' più su questa storia per il tempo che rimane. Lo scrive chiaramente perché la risposta del teatro è questa: perché involgono riguardi dovuti a famiglie viventi in Venezia, quali sono le famiglie Loredano e Barbarigo, che potrebbero dolersi della figura odiosa che si farebbe fare ai loro antenati. Capite che nel 1943 Verdi non ha ancora messo piede alla Fenice, è la prima opera che propone, passerà su Hernani evidentemente, ma insomma l'opera va in scena a Roma, dove la censura non ha nessuna difficoltà ad accettare copioni anti-veneziani, e grazie alla compagnia Lanari, che era stato fra l'altro impresario della Fenice per un po' di tempo. Ciò che accetta invece Venezia di buon grado sono le tradizioni positive. L'Attila del 1846, che è scritto fra l'altro da Solera, che è il più patriottico tra i librettisti di Verdi, quindi è diciamo quello del Nabucco per intenderci. Ecco, l'Attila di Verdi mette in scena la fondazione di Venezia. È un temperamento fra glorie locali e glorie nazionali,
Anche se poi dopo in realtà in questo libretto passa molto altro di risorgimentale. Chiaramente si tratta sempre di forzature storiche, però mette insieme una serie di elementi di significato patriottico, tutti ascrivibili a quello che gli storici chiamano appunto il canone risorgimentale. Intanto l'invasione dei barbari che vanno ricacciati sull'Istro, cioè sul Danubio, mi pare trasparente l'allusione. Guardate, questa è la scena di Aquileia distrutta, immaginatevi che cos'è vedere la scenografia del 51 dopo la prima guerra d'indipendenza. Capite che è impressionante. Dunque abbiamo la teoria della doppia popolazione che voi trovate anche in Manzoni, in Thierry, in Walter Scott, no? Gli oppressori e gli oppressi che devono governarsela nel corso del Medioevo. Abbiamo in quest'opera le ultime Itale glorie, quindi Ezio che ha vinto Attila sui campi catalunici, e poi il mito della fondazione di Venezia, fatta da degli esuli. Tutti quanti conosceranno quella scena nell'isola a Rialto, cara patria, già madre reina di possenti, magnanimi figli, che insomma manda in visibilio la città. Poi naturalmente c'è anche il Papa, è il momento di Gioberti e del neoguelfismo, quindi insomma è come dire... È una strana Macedonia di frutta questo Attila, che mette in piedi però un discorso che è questo, cioè l'imminente riscatto di una comunità di sangue dalle illustri origini, sotto l'ala protettiva del pontefice. Insomma, la tesi è quella che voi trovate in molta letteratura risorgimentale, cioè che lo spirito nazionale italico e la nazione risalgono già alla fine del mondo romano, anzi si fondono con esso e ne rappresentano una continuità che chiama, diciamo, un riscatto. Va bene per Attila, ma quando vi dovete... qui c'è anche un tirannicidio, Attila viene ucciso in scena, cosa che storicamente non è mai successa. Altra cosa sono i due Foscari. I due Foscari, in questo caso la storia della Serenissima viene anzi presentata molto spesso come la controprova storica della leggenda tenebrosa. Insomma, una repubblica in balia, eccolo qua, lui che se ne torna, poveraccio, dopo che è stato. Questo è un altro quadro dell'Ottocento, ma siamo negli anni 70. Una repubblica in balia di fazioni in perenne faida, il potere del principe pro tempore è paralizzato da questa istituzione terribile, più potente del Doge, che i 10, pietra angolare dello Stato, una diciamo istituzione capace persino di deporlo. Ecco, grazie ai due Foscari appunto, e grazie a Byron soprattutto, l'Ottocento europeo dei letterati e degli artisti, quindi anche dell'opera lirica, si schiererà dalla parte di Francesco e Jacopo Foscari, questi sono sempre davanti, contro la memoria della Serenissima Repubblica. Sapete che come sempre nell'Ottocento le opere propongono delle versioni che mischiano insieme politica e storiografia. Proprio l'uso politico della storia nella sua forma più pura, nella specie nota come invenzione di tradizione, solo che qui si tratta di una tradizione che è negativa non solo per Venezia, ma anche per l'Italia. E allora com'è stato possibile che questa roba sia passata nel canone risorgimentale? Beh, provo a spiegarlo, ma insomma è una storia abbastanza intricata. E quanto tempo ho ancora? Chiedo scusa, forse... perfetto, allora ce la facciamo. Non volevo massacrare, che ho perso un po' la... Allora, quindi non fu Byron l'inventore della Venezia tenebrosa. Riceve Byron un modello che esisteva già nel Seicento. Non fa altro che ricrearlo attraverso la drammaturgia, rendendolo vieppiù consistente e diffondendolo, cioè dando a questa idea una diffusione che la storiografia non riesce a dare, cioè del tutto inimmaginabile. Gli storici perdono sempre con i poeti, questo e con i retori, questo in generale. Quindi è una storia che dà consistenza di fatto, quella dei due Foscari, a tesi storiografiche che hanno sempre dietro dei retroterra politici ben precisi. Poi verranno usati in modi diversi, in situazioni diverse, in epoche diverse. Allora, la tesi è molto semplice. I Foscari furono vittime innocenti di una macchinazione. L'idea era questa, molto semplice, accusare il figlio per colpire il padre. Poi abbiamo in questa storia l'atroce amor di patria di un doge, state servant, che sceglie di non opporsi ai suoi nemici, perché è una congiura in realtà, per il supremo bene della Repubblica. Soccombe anche politicamente. Jacopo, il figlio, risulta come dire, una figura esemplare di esule, l'esule piace tanto al mondo risorgimentale, innocente e di patriota. Ora, sappiamo che è la ricostruzione storica meno plausibile, però è quella che attecchisce incredibilmente nel canone patriottico risorgimentale. Quindi gli italiani accettano una tradizione inventata negativa. Tra l'altro immaginate che è un episodio che nella storia di Venezia antecedente alla caduta della Serenissima è del tutto ignorato. Quindi
ed è un episodio tale da creare un imbarazzo, da far rifiutare la possibilità di mettere diciamo un due Foscari alla Fenice. Dice vabbè, passarlo è una cosa, ma finanziarlo anche no, questo dicono, insomma. Allora, quando nasce questa leggenda nera? Allora, quella della instabilità fazionaria degli antichi regimi repubblicani, non solo, ma anche l'assenza di adeguate guarentigie a difesa delle famiglie e dei singoli, specie della nobiltà, era un vecchio cavallo di battaglia, non italiano, ma degli apologeti della monarchia assoluta. Eccoci qua. La città della Repubblica di Venezia, sono le storie della Repubblica di Venezia di Alexandre Saint-Didier, siamo alla seconda metà del Seicento, e di Amelot de Lausset, che in qualche modo inventano questo mito negativo. Immaginatevi che questi due sono diplomatici e sudditi di un monarca assoluto, Luigi XIV, sono loro gli iniziatori del mito europeo della Venezia tenebrosa. Tentano di spiegare ai lettori francesi, sudditi di re, la sopravvivenza del modello repubblicano in antico regime europeo. È un'Europa che oramai è tutta del principato e delle grandi monarchie. La tesi di fondo è molto semplice. La Repubblica si regge ancora, si parla di fine Seicento, con la perpetuazione di un regime di terrore legale amministrato con implacabilità dai 10 e dagli inquisitori di Stato. Sono magistrature che hanno poteri immensi, e che praticano una severità romana. Si legge a un certo punto on y veut encore des pères condamner leurs enfants à la mort, cioè ci sono dei padri che arrivano a condannare i propri figli alla morte, quello che farà alla fine, costretto, il vecchio Francesco Foscari, come Bruto I, che sacrifica appunto la propria progenie per fedeltà alla Repubblica. In realtà poi si scopre che è una virtù repubblicana compromessa da vendette e interessi fazionari. Insomma, i Deci, questa è la tesi dei nostri due francesi, hanno un potere assoluto enorme sulla vita del doge, ma anche su quella degli oligarchi stessi. Quindi in Venezia nobiltà, grado, ménage, cioè quell'ambito familiare che non può essere violato, secondo Baudin, non valgono come garanzia. È un fatto che i due aristocratici francesi trattano con sconcerto e con orrore, perché a loro sembra una cosa del tutto inaccettabile. Ora, la leggenda nera viene ripresa e consolidata dalla Histoire della Repubblica di Venezia del Napoleonide Conte Daru, 1819, siamo negli anni di Byron. È lui che riesuma l'affare Foscari, facendone appunto il caso esemplare. In un certo senso è quello che inventa i due Foscari. Fate conto che sia Lausset che Saint-Didier, che sostengono la stessa tesi, non parlano mai dei due Foscari, questo per intenderci. Il Daru, fra l'altro, al terrore aggiunge un alone di machiavellico mistero che piace enormemente ai letterati romantici. Daru è quello che accredita, ad esempio, la tesi della congiura, cioè l'innocenza di Jacopo, vittima di addebiti falsi o perlomeno inconsistenti. È quello che rimette in circolazione la notizia della confessione in punto di morte del vero assassino di Almorò Donà, perché era stato accusato di assassino il figlio del Foscari. Daru è quello che sceneggia in modo magistrale questa scena, la scena dell'addio. La riprende da una mezza frase di Sanudo, fissando però un modello di narrazione a cui attinsero tutti. Byron, Marenco, Poulet, Battaglia, Hayez, i pittori, Grigoletti. Anche Grigoletti è famoso in quel momento. Suo è il dettaglio del registro, sapete, no? Loredan, che è il capo dei tre, decide, segna sul registro la vendetta, ma pagato. Vedete, la scena è questa, lui con in mano il registro che ficca nella manica. Quindi, insomma, Daru è quello che fornisce un retroterra storico apparentemente solido ad una vicenda, ed è un retroterra che diventa utile a confermare, tra l'altro, gli aspetti più raccapriccianti e crudeli della storia, trasferiti poi nella drammaturgia, ma anche nella pittura. Il padre che assiste impassibile alle torture, chi pronuncia la sentenza d'esilio, anche se in verità Byron probabilmente aveva in mente altro quando parlava di questa Repubblica, questa Roma dell'Oceano, aveva in mente in realtà il terrore giacobino, però insomma in qualche modo non fa altro che dare per buona la tesi del complotto e renderle quella straordinaria ampiezza di diffusione che poi avrà nel corso di tutto l'Ottocento. E gli italiani? Gli italiani la prendono subito per buona. Caduta la Repubblica, serenissima, gli scrittori italiani e i patrioti della Restaurazione, sia di campo democratico che moderato, danno per scontata la leggenda nera e la riaccreditano, anche se poi la impiegano a proprio uso, attribuendole significati
utili alla causa, anche qui attraverso un sistema di applicazione. È qualcosa di più di tattico che di strategico, si usa una cosa che poi potrebbe avere, come avrà, delle conseguenze terribili per le glorie d'Italia, però insomma intanto la si usa. Quali sono le cose che interessano i patrioti? L'attacco ai 10, cioè quindi ai tribunali speciali e alle oligarchie del patriziato. Fate conto che il libro del Daru, forse anche in maniera illuminata, ne era stata ostacolata la circolazione proprio da parte della censura austriaca. E allora cosa fanno i nostri, specie quelli del Conciliatore? Fanno una splendida recensione del libro del Daru sul Conciliatore, a firma Silvio Pellico. La usa questa cosa per condannare l'uso mostruoso dell'autorità, lo scrive. È certo che dove un simile tribunale esiste, la specie umana è necessariamente decaduta dalla sua dignità. Ora fate conto che sta parlando dei tribunali politici del Lombardo-Veneto, cioè questa è un po' l'intenzione. E difatti, dopo pochi mesi, il Conciliatore chiude e Pellico fa la strada che sappiamo, passando da Venezia e passando dai piombi, cioè quindi per il carcere dello Spinberg. C'è un altro personaggio interessantissimo. Le lettere su Venezia sono del conte Tullio Dandolo, patriota e padre di patrioti. Quindi i fratelli appunto Enrico ed Emilio Dandolo, anche lui riesuma Laussé senza nemmeno passare da Daru, per provare a saldare la tesi anti-veneziana, quindi le galere e tutto quanto il resto, con la dottrina giuridica dell'illuminismo lombardo. Quando descrive le prigioni e parla dei Foscari, utilizza lunghi stralci dei delitti e delle pene di Beccaria. Cioè, capite, è una strategia abbastanza complessa, sorprendente, ma che rientra perfettamente in questa visione, diciamo, del patriota prigione in galera, come appunto Jacopo, un uomo particolarmente resistente alle torture. Guardate, c'è tutta una tipologia di pitture risorgimentali che rientrano. E poi naturalmente nel libro del Dandolo abbiamo anche un canto marinaresco dedicato a Jacopo Foscari, intitolato con l'esergo Dulcis Amor Patrie. Quindi per i patrioti di tendenza democratica ripercorrere la storia di Venezia attraverso i Foscari significa appunto mostrare il progressivo annichilimento della volontà popolare e dello svuotamento del potere del doge a esclusivo vantaggio delle famiglie del patriziato e quindi dei 10. In teatro la popolarità del doge viene raccontata in questo modo: uomo benedetto nei tuguri e temuto nei dorati palazzi, proprio perché sono dei perseguitati, sia lui che il figlio. Questo vale sia per la famiglia Foscari di Giacinto Battaglia, questa è la drammaturgia. Carlo Marenco, la famiglia Foscari, anche questo è forse Giuseppe Vollo, sono, insomma, Poulet, sono i grandi. Ecco, fate conto anche Marenco accredita il complotto della tesi politica. I 10, insomma, hanno sequestrato, questo dice, una volontà generale che, se la intendiamo in pieno Ottocento, non è quella di Rousseau, ma è una volontà plebiscitaria di popolo e di patria, cioè quella appunto volontà dalla quale appunto in Repubblica dovrebbe discendere il potere del doge. Ecco, fate conto che la proposta della Selva, inviata da Verdi in fretta e furia alla Fenice, viene proprio dalla Marenco. Quindi la versione, diciamo, meno tenuta sotto d'occhio dalla censura. Quando poi naturalmente viene, insomma, cerca di far passare il soggetto per poi contrattare con la censura, il solito meccanismo. Quando poi a un certo punto l'opera finisce per andare in scena all'Argentina, allora a quel punto si riaccosta a Byron e fa fare a Piave un libretto che è tutto Byron, è tutto anti-veneziano, recuperando appunto il canone patriottico, esilio, eccetera, attraverso le tirade anti-veneziane. Solo che i tempi sono veramente cambiati. Dopo il 48 il problema è diventato un altro. Insomma, ci si incomincia a chiedere. Io volevo farvi sentire un brano dei due Foscari, ma forse non facciamo in tempo, quindi lo saltiamo, mi scuso. Questa è una recensione del Mondo Illustrato, è una recensione ai due Foscari di Verdi, siamo nel 48, e l'autore della recensione è Luigi Cicconi, che è un patriota e un poeta. E anche lui, insomma, chiude la recensione e direbbe: ma sarebbe il tempo di finirla con questa Repubblica di Venezia tanto calunniata dagli stranieri e dagli italiani. Venezia, che si dipinge avvilita sotto l'incubo dell'Inquisizione di Stato, conservò la libertà e l'indipendenza fino ai dì nostri. Non cadde che per il tradimento. Ed oggi, risorgendo, è la sola città che sfida impunemente l'austriaco impero. Chi dirà che fosse corrotta e marcia, mentre oggi mostra tanta virtù e tanto eroismo? Non solo lui. Ecco, questo insomma è il momento, tanto per capirci,
Ma anche Cesare Cantù, che pure è un moderato, nel recensire questo quadro, La Gradenigo di fronte agli inquisitori di Stato, capisce che è tutta colpa degli stranieri, ma è colpa anche e soprattutto degli italiani che hanno accettato questo gioco. Mercé di alcune storie forestiere, della negligenza nostra, dell'esagerazione di romanzieri, di poeti, di politici, Venezia resta nelle fantasie come uno spauracchio, una specie di prigione in grande, ove sulla cervice di tutti pendeva la terribile spada dei 10 e dell'Inquisizione di Stato. Per disporre questi bruni colori si cercarono nell'India alcuni di quei fatti che abbondano presso tutti i popoli, di una giustizia che non rende ragioni, di castighi inflitti agli innocenti, ecco Jacopo Foscari, e scoperti tali dopo che era tolto il modo di ripararvi. Guardate che la critica della leggenda nera aveva già avuto inizio da un bel po' e aveva avuto inizio qui, all'Ateneo Veneto. Eccolo qua, discorsi sopra la storia veneta, rettificazioni di equivoci della storia del Dariù del conte Domenico Tiepolo, socio onorario dell'Ateneo Veneto. Lui, ma più tardi anche appunto Francesco Berlan, che si definisce veneziano. I due Foscari, guarda caso sceglie come titolo proprio quello dell'opera di Byron e di Verdi, insomma. Cosa fanno questi due? Smontano, documenti alla mano, la tesi Dariù e la leggenda dei due Foscari. Per loro è un dovere di patria. La tesi innocentista aveva trionfato, scrive Berlan, a spese della verità e a vituperio dei nostri morti. È un'operazione da topi d'archivio, cioè quelle che faremo noi normalmente. Cosa fanno? Smontano tutto quanto il martirologio dei Foscari in punta di filologia. Si scopre che Jacopo era colpevole, che il doge era pericoloso e aveva maneggiato fino all'ultimo per salvare il figlio, a scapito della incolumità dei giudici. Loredan, che era il cattivo, quello del registro, me l'ha pagata, era forse più un Catone, un eroico difensore della Repubblica, le cui istituzioni in quella fase difficile avevano retto, evitando che si passasse alla signoria, perché questo era il problema, insomma. Troppo tardi, la leggenda nera resta, l'ultima grande incarnazione, ma ve la propongo molto rapidamente perché siamo in fondo, abbiamo 1 minuto e mezzo, è appunto, con questa concludo, la Gioconda di Ponchielli, libretto di Arrigo Boito. Ponchielli non è uno sprovveduto, è un intellettuale di grandissimo livello ed è cresciuto a Venezia, quindi conosce molto bene Venezia. L'opera viene rappresentata alla Scala nel 1876 ed è la Venezia delle trame segrete. Il Deus ex machina di tutta la storia è una spia degli inquisitori di Stato, Barnaba, il cattivo dei cattivi. La scena si apre nel cortile del Palazzo Ducale e fin qui va bene, bric-a-brac, insomma ci siamo, è cartolina, tanto per capirci, lo scalone dei giganti, ma in fondo c'è appunto la maschera di Leone, quella per le denunce segrete. Quindi, come vedete, sopra una parete del cortile si vedrà una fra le storiche bocche di Leone con la seguente scritta: denunce segrete, eccetera. E Barnaba racconta così Venezia. Regia e bolgia dogale, parla del Palazzo Ducale, atrio portento, gloria di questi e delle età future, ergi fra 2 torture il porfido cruento, tua base i pozzi, tuo fastigio i piombi, sulla tua fronte il volo dei palombi, i marmi e l'or. Questa è la migliore poesia scapigliata che esista. E naturalmente qual è? Quivi là il doge, un muto scheletro con l'acidario in testa, sovra esso il gran consiglio, la signoria funesta, sovra la signoria più potente di tutti un re, la spia. Ora, quest'opera, che è un capolavoro, che mostra però il popolo di Venezia come manipolabile, pericoloso, superstizioso, perso dietro le regate, mentre intanto il governo ne fa di tutti i colori. Ci sono sempre i barcaioli in queste opere che cantano la notte, non si capisce perché. E ecco qua, e qui siamo in fondo. Quest'opera va in scena alla Scala nel 76, passa al San Bartolomeo appena 6 mesi dopo. È una resa. Venezia non è più in grado di fermare questa cosa e se vogliamo andare avanti, eccola qua, viene poi rappresentata alla Fenice nell'85, ma è da quel momento, insomma, che la leggenda nera non si schioda più, insomma, come dire, i poeti vincono sempre sugli storici, non c'è niente da fare, e un po' lo dico con rammarico, un po' no, perché poi alla fine ci lasciano questo materiale che per noi è un pane particolarmente sapido. Grazie.
timer qua dove sbaglio. Oppure questo funziona. No, no, sono io che sbaglio qualcosa. Sì? No, questo funziona. Questo funziona. Se no anche abbastanza ecco, no, è arrivato. No, ma c'è. Beh, grazie, insomma, io lascerei spazio alle domande, forse anche se abbiamo 5 minuti all'aria o alla scena o al duetto dei due Foscari che ci volevi far sentire. Un'opera un po' pesante, un po' ancora incerta, ma con delle pagine meravigliose, l'abbiamo vista qualche volta anche noi alla Fenice, ecco. Ci sarebbero molte cose da dire, molte curiosità da appagare. C'è una circolarità, io devo dire solo questo perché faccio il mio commento anche scolastico, diciamo così, a tante altre cose che sono state dette. Beh, innanzitutto oggi meglio che altre volte, in modo più esplicito, direi così, questa tensione, no? Questa tensione che qui è emersa in modo straordinario tra questa memoria pesante, diciamo così, no? Questa memoria grossa di secoli, di storie, di eventi, eccetera, e l'innovazione, e la novità, e l'esperimento. Certo che la Traviata non solo è un'opera straordinaria ancora oggi, insomma, ma è un'opera che veramente non ha nulla a che fare con quanto si era sentito a teatro, no? Quindi è straordinaria veramente questa giustaposizione, questa convivenza di quello che una volta ho detto così è il fascino per me che è questa città, così, no? E anche per risolvere tante diatribe, insomma, tra vecchio e nuovo. Poi un'altra cosa volevo dire. La memoria è importante, ma abbiamo sentito anche qualcosetta, e qui le mie curiosità sarebbero maggiori, la ricezione, cioè come la gente, ecco, una cosa che mi è sempre divertito, si facevano questi scherzi così anche tra amici, come la gente andava a teatro e cosa capiva. Avete sentito da come leggeva Gerardo le parole di questi libretti? Noi dobbiamo immaginare della gente che ascoltava la musica, che aveva delle capacità di memorizzazione fortissime rispetto a noi, proprio perché non avevano i dischi, non avevano i CD, non avevano le televisioni, adesso Spotify, eccetera, eccetera, e quindi c'era una tendenza a memorizzare molto forte, a ripetere. Poi c'erano anche degli strumenti naturalmente, ma c'era una tendenza molto forte. Ma ne venivano fuori delle cose straordinarie che in questo continuo trascolorare della vita e della storia nella fantasia talvolta folle di questi libertisti, con tutti questi giochi di andata e ritorno, ne vengono fuori delle cose straordinarie. Si racconta, per esempio, che le ragazze nella seconda metà dell'Ottocento, ma forse anche dopo, quando vedevano passare per le calli o in barca l'innamorato e naturalmente non potevano incontrarlo, gli cantavano l'aria Involami Ernani, anche se non si chiamava Ernani, ma poi noi sappiamo quanti nomi di personaggi dell'opera ricorrono. Ci sono delle signore a Venezia ormai un po' attempate che si chiamano Valchiria, per esempio, perché poi non lasciamo da parte la controversia tra verdiani e wagneriani, che ha attraversato anche questa città a proposito, no, di innovazioni e tradizioni. Oppure delle cose ancora più straordinarie, ancora più poetiche dei libretti. In un'opera qui citata c'è una famosa frase, no? L'amor ondardo, e naturalmente diventava l'amore ondardo, che è molto molto più bello, insomma, sì, ecco, molto più bello e più efficace. Vabbè, insomma, adesso se abbiamo un po' di tempo magari sentiamo la musica, ma se c'è poi questa cosa della censura è straordinaria, no? Questi giochi della censura dove vediamo una grandezza di Verdi che non è solo quella del compositore ma dell'intellettuale moderno. Veramente questa è straordinaria. Poi lui si faceva passare, come voi sapete, per il musicista e il poeta contadino, ma non era per niente contadino, insomma, ecco. E c'è un volume, potremmo dire così, pubblicato qualche anno fa, dei carteggi che Verdi intrattiene con gli impresari e i direttori della Fenice nel momento della creazione e poi della rappresentazione di queste 5 opere che si fa. Leggetelo perché è più interessante di un romanzo e denota un'intelligenza di un artista che sapeva che cos'è il teatro. Ecco. Poi c'è un problema, il fatto che
Una cosa è leggere un libretto, una cosa è vedere le cose in scena. Questa è una cosa che sapeva perfettamente anche Goldoni. Goldoni, che era molto attento ad accontentare il proprio pubblico, sapeva perfettamente che una cosa è leggere e una cosa è vedere e recitare in pubblico. Quindi il problema grosso sul quale si appuntano queste critiche a Rigoletto sono il fatto che lei è nel sacco. Vabbè, capito, nel sacco no, allora bisogna fare in modo che il sacco sia aperto prima. Sì, ma se lo apre prima non capisci che è la figlia. Insomma, ci sono tutta una serie di problemi che vengono poi risolti, devo dire, con la maestria dell'uomo che sa esattamente qual è l'effetto e non lo racconta il censore, in modo tale così arriva in teatro. Poi lasciamo stare come oggi hai raccontate altre cose di Rigoletto che non venivano accolte in questo modo. Noi siamo forse una società ormai tarda, insomma, ecco, da molti punti di vista, ma voi sapete che per esempio nei teatri di lingua inglese il Rigoletto non si può rappresentare così com'è, oppure bisogna esagerare delle cose, cioè, perché il Rigoletto è visto, in parte correttamente, come l'opera in cui è compiuto uno stupro. Ecco. E quindi oggi si va nelle rappresentazioni che vanno per la maggiore di quest'opera così rappresentata, tra le prime in classifica avete visto, si oscilla anche lì tra due cose, o la censura e si cambia completamente la storia, i registi adesso fanno questi, no? È la Carmen che uccide, non viene uccisa, ecco, oppure con delle rappresentazioni che lasciano discutere. Però prima di lasciarvi, forse questi 5 minuti credo possiamo sentirli, sì, dai, hai raccontato in modo così complesso questo giallo di Due Foscari allora, che... Dovrei recuperare, devo recuperare l'immagine con il... Sì, assolutamente, ma è una cosa... Allora, vi lascio bisogna che vi lasci il testo essenzialmente, che è qui, va cercato, eccolo qua. Questa è la famosa area del terzo atto, questa è dunque l'iniqua Mercede, come dire, che mette di fronte il vecchio doge, al quale dopo che gli hanno ucciso il figlio sostanzialmente, perché è morto, viene imposta l'abdicazione. Naturalmente si fanno avanti tutti i 10, gli spiegano che l'unica cosa che deve fare è obbedire, ma poi anche in maniera melliflua, perché c'è un momento nel quale gli spiegano: ma no, tornatene a casa dai tuoi cari. Ma quali cari? Non ho più figli, me l'avete ammazzato. Questo per capire come la leggenda della Venezia tenebrosa abbia... Allora vedo se riesco a farvi vedere le due cose. Questa dunque premio, il mano della
Capite che si tratta proprio della tipologia di questi padri verdiani, tipo Miller della Luisa Miller o lo stesso Rigoletto, insomma, no? Quindi sappiamo da che parte sta Verdi evidentemente, solo che appunto è un po' questo il gioco, no? Dalla parte dei Foscari contro la Repubblica, contro la gloriosa storia della Repubblica.